Io sono Giancarla, io sono Dino. Come sta procedendo e com'è andata quest'anno la sagra? E' andata bene come ogni anno, siamo molto numerosi noi, molti tantissimi gli ospiti, molto caldo e tutto molto quest'anno. Abbiamo le costine, gli ossetti, la carne, le bistecche ma soprattutto una specialità che è la frittura di pesce. Quanto riguarda il liscio vuole dirci qualcosa? Cosa dire, non so, da anni come già si sa vengono quattro delle migliori band che ci sono due mesi in Italia, da Galassi a Omar, Stella Ferrari, Crudigini. Bene, io penso che comunque il pubblico da casa possa farsi un'idea dopo guardando le immagini. E invece la scuola materna? Allora, stiamo costruendo la nuova scuola d'infanzia e quindi anche questa iniziativa, ciò che riusciremo a ricavare, speriamo che ci rimanga qualcosa, è destinata a quest'opera che per fine anno pensiamo di poter ultimare un impegno molto importante per il nostro paese piccolo. Però confidiamo che un po' con noi e un po' con l'aiuto degli ospiti riusciamo a farcela. Bene, io vi auguro il meglio, intanto volevo farvi complimenti per la splendida organizzazione, per il vostro splendido staff e per i numerosi collaboratori che avete qui. E anche per la nostra bella gente, penso che avete avuto modo di vedere l'allegria che c'è in cucina. Beh, siete splendidi, penso che il pubblico a casa dopo darà un'occhiata e niente, noi ci vediamo l'anno prossimo, speriamo che vengano a trovarvi sempre più numerosi. Io vi ringrazio e buona continuazione. Grazie. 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 Con le canzoni che mi canti tu, con qualche tua poesia, malintoni Tu, soltanto tu, con tutte le emozioni che mi dai Con quello sguardo che tu sola hai Con l'aria di chiamare l'amore, ci metti anche il cuore E' cosciente, sempre glielo, il volo è sempre in libertà E che per noi, invece c'è qualcosa dentro che non fa Siamo nostalgioni, lunghi inverni, nostalgie Averti alla vita, ascolta la magia E quando il sole tornerà, un fiore sbozzerà E lascerà una vita, mentre un altro cambierà Ascolta il tuo cuore E viva danzando l'amore Rimani quello che sei Scendo la sera, con mille colori, pieno d'amore Il cielo sarà, rocca di canto, un mare di stelle Danza la vita, vedi balla Balla A ritmo dell'amore Sole Amore, spiaggia e mare Balla Al ritmo dell'amore Balla Ciau ciau Cantando con il cuore Balla Ciau ciau D'avere da te Se più tardi uscirei Che cosa non farei? Ehi, ehi, che cosa non farei? Tu lo sai, che cosa non farei? Ehi, ehi, che cosa non farei? Per avere tempo Al prossimo episodio S22 Non credo che sia il finale S22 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 Grazie a tutti.